Quanto costa andare all'antico vinaio, ma non quello di Firenze, è quello di New York, scopriamolo insieme! Panino gigantesco, devo ancora finirlo di mangiare, ma quanto abbiamo speso? Per un panino all'antico vinaio qua a New York siamo intorno dai 13 ai 18 dollari, secondo voi è un prezzo ragionevole? Scriviamolo nei commenti!